Cara mamma, qui a Camp Lake Bottom mi sto divertendo un mondo. I pesci hanno una bellezza così tagliente. Sì! Niente male, ma guarda un po' che so fare io. Sai fare di meglio, Squirt! E me lo chiedi? Riposati un po', Slimy! E adesso sentirete la potenza atomica del mio tuffo a bomba! Oppure la potenza sonica della mia cavalcatrice di onde! Cosa? Tutti in trincea! Avete mangiato la sabbia, Bottom Barbosi? Bat Squat! In realtà l'ha mangiato il mio costume e basta! Direi più, Bat spiaccicato. Per tua sfortuna compro sempre 5 moto d'acqua alla volta, Mickey. Attento, ragazzo! Dite, esci dall'acqua! È per mammoletti la terraferma. Bambina! Ok, quando hai finito riportamela. Grazie per l'aiuto, Sawyer. Sai, ho pescato una bazzardina. Peccato valga poco al mercato. Meglio ributtarla in acqua. Wow, quello sì che è un pesce enorme. Quello è vecchio dentone! Dichiaro questo lago ufficialmente chiuso. Da oggi è proibito saltare in acqua. Non era per voi l'annuncio. Sawyer, non puoi lasciare che un pesce killer assurdamente grande ci rovini il divertimento! È più che un semplice pesce, è la cosa più grossa, più spaventosa e con più canini nell'intero lago! E l'ho quasi avuto in pugno una volta! Ah! Il tuo alito puzza di pesce morto, te l'ho mai detto, dentone? Non è quello che ricordo io, però! Guardatemi, guardatemi! Prima o poi la verità viene sempre a galla. Ben ti sta, Bat Sbruffoni. I pesci elefanti sono sensibili e non dimenticano. Ho vinto comunque e se non ci credete, ecco la prova. Ehi, non puoi mica tenertelo. Perché no? Di certo non ne ha bisogno. Non deve sfoggiare un sorriso smagliante come il mio. Grazie tante per il souvenir, pesce lesso. Ci vediamo più tardi, perdenti. Campeggiatori, la spiaggia è chiusa! Non siete al sicuro con vecchio dentone qui intorno! Parli sul serio, significa niente più bagno! Possiamo dire addio all'estate! Oh, torneremo a fare il bagno! Sto elaborando uno dei miei infallibili piani a prova di stupido, sapete? Beh, la parte dello stupido la becchi sempre! Ottimo piano, McGee. Vecchio dentone può farci capottare solo sbattendo le ciglia. Ci sono io di guardia, campeggiatori. Sono super concentrato, pronto all'azione. Non permetterò mai che... È andato. Dovremo cavarcela da soli. Niente di più facile. Ci basterà trovare dentone e faremo riaprire questa spiaggia. E ora tocca a te, Squirt. Ah, nessun problema. Grazie, Glenn. Da quella parte, McGee. Ipervelocità azionata. Tenetevi forte, gente! Wow, ho già tutti i capelli scompigliati. Non sembra anche a voi il punto perfetto per catturare un pesce mostruoserrimo? Ah, no! Loro sono i miei amichetti! Perché non usi il pranzo di Rosebud? Wow, emana un odore disgustoso a bomba! Ottima idea, Squirt! Il cibo di Rosebud non è mai un'ottima idea. Impressionante! Ah,
qualcuno piace la pappa? Non ha dentone? Come lo vedi invece un mercatino dell'usato? Ehi, stai indietro, Batteschioppa! Cerchiamo di lavorare qui, sai? No, voi state indietro! Quel balenotto finirà impagliato e appeso sopra il mio camminetto! Bye bye, insetti! Magari ci finisci tu! Quel pesce mi ha ferito nel profondo, quindi adesso io voglio restituirgli il favore! Cioè vorresti mordergli il sedere? Cosa? No! Sentire, Batsquat, tu sei già stato trafitto, voglio dire sconfitto, scusa. Perché non fai ritorno a Sunny Smiles e lasci vecchio dentone a noi? McGee, mi sa proprio che stiamo per diventare la cremosa farcitura di un bat panino ai frutti di mare. Pensandoci meglio è tutto tuo, Batsquat. G10 colpito! Ehi, smettila, non vedi che lo spaventi? Sono una vera paura, dentone! Un massaggino al bel pancino è quello che ci vuole! Se si avvicina ancora un po' al mostro, Squirt, il massaggino glielo fa dallo stomaco! Sbrigati! Squirt, non è il momento di farci nuovi amici! Presto, andiamocene via da qui! Ricordami di non soccorrerti mai più! Presi, carpeggia! Arriva! Sputali fuori, sputali fuori, ti ho detto! Non fargli il solletico, non riesco a prendere la mira! Ecco, ora ci sono! Puoi nuotare, ma non ti puoi nascondere! Avanti, andiamo! Ma che schifo, i pesci non usano il collutorio! È tutto a posto, ragazzi? Ma ti pare? Nessun problema. Siamo solo ricoperti di bava dentro a un pesce gigante. Cosa di ogni giorno, sai com'è? Io sto abbracciando un ugole! Ehi, credo di essere andato alla radice del problema! Deve essere il buco da cui il dente è uscito. Di farlo arrabbiare! Quel dente che Batsquat porta al collo va rimesso a posto immediatamente! Oh, povero dentone! Hai sentito, McGee? Oh sì, ho sentito! E faremo ritornare quel dente dov'era, ma prima saremo costretti a fare qualcosa che non... Daremo una mano a Batsquat a catturare vecchio dentone! Qui, pesciolino pesciolino! Ti ho trovato! Meglio per te che fili tutto liscio, McGee! I miei piani funzionano tutte le volte! No, che non funzionano! Continua così, bravo, dai! Mancati! Mancati! Sì! Avanti tutta! E adesso prendiamo quel dente! Ehi, ma non dovrei essere io a inseguire voi! No! Ok, Squirt, adesso! Cucci cucci cu! Preso, scansato e servito! Ditemi che non sta accadendo davvero! Le passo il testimone, dottor Squirt! Questo farà molto più male a me che a te! Non proprio. Avevo ancora la bocca aperta. Pensi ancora che i miei piani non funzionino? Per tua sfortuna compro gli yacht in pacchetti da 7, Maggie. Posso trovarti un posto per ricostruzione e pulizia, diciamo venerdì alle 10? Il mio sorriso smagliante. La pagherai per questo, Maggie. Un giorno avrò la mia vendetta! Guardate il tuffo a bomba del secolo! Carino! Ma scommetto che non sai fare questo! Cavolo!
Cara mamma, scusa se non ti ho scritto questa settimana, ma ho avuto degli impegni indistricabili. E vai! Ormai non stavo più nella pelle! Sicuro ne sia valsa la pena? Guarda! Tutto questo non ti toglie il fiato? Fammi capire, ci siamo arrampicati per 5 ore per guardare Camp Lake Bottom! Per guardare la vista migliore di Camp Lake Bottom! E adesso si mangia! Che prevede il menù, Squirt? Rosebud ci ha fatto dei panini con formaggio ai vermi! Volete favorire anche voi, piccole mosche? Dai, Gretchen, scattaci una foto per mia mamma! Diteci... cheese! Non scordatevi di me, Bottom Barbosi! Perché ci hai messo così tanto, McGee? Oh, è vero! Voi non avete questi razzi a Camp Poveracci Bottom! Ehi, Batsquat! Gradisci uno snack? Allora mangia questo! Ah! Levatevi dalla mia faccia, mosche! Ah! Qualcosa mi dice che non aveva così fame. Grazie molto, adesso mettetemi giù! Che schifo, che schifo, che schifo! La sola cosa che odio più dei ragni sono le ragnatele che fanno i ragni! Oh, ma davvero? Bazzi! Wow, è stato schifosamente schifosissimo! Mi dispiace per il tuo piccolo amico volante. Quel ragno ha succhiato l'interiore di Bazzi come un succo di frutta! Forte! Starei con me, ti chiamerò tessitore! No! Neanche per sogno, Squirt! Non diventerò il coinquilino di una palla di pelo succhia interiore! Qual è il vero problema, McGee? Hai paura di un piccolo ragnetto per la casa? Il ragno non è affatto piccolo! Che dolce! Ti ha appena dato un bacino! Questo è il ragno di tuo preferito! Basta! Stai spaventando tessitore! Toglimela, toglimela, toglimela! Torna indietro, McGee! Io con te non ho ancora finito! Oh? Ah! Oh. Sei proprio un bambinone! Ti spaventi per così poco! Ehi, non è vero! L'unico ragno buono che esista è il ragno spiaccicato! Fermatelo! Lo vedi? Gli piace sempre più! Sai, non credo che questo sia un segno d'affetto! Tutti a tavola! Qui si mette male? Se Rosebud arriva e trova il tuo ragno, lo cucinerà ed è meglio averlo come animale domestico che come condimento nell'insalata. Mi spiace, Squirt, dobbiamo riportarlo a casa subito. Prima però andiamo a mangiare qualcosa. Prima che vomiti di nuovo. Tu sta qui, piccolino. Yonaragi! Abbiamo specialità extra oggi! Mosche fritte! Oh, che sciocca! Ho dimenticato ketchup! Oh no, tessitore! Campeggiatori, che combinate? Stavamo soltanto giocando a trova la pallina! Oh, io straturo quel cioco! Perciò ciocchiamo! Ok! Allora, tu hai parato! A volte si vince, a volte si perde! Cosa c'è, McKee? Forse ti ha morso Tarantola? Non esattamente! No, ho soltanto molta fame! Mangia una mosca, McGee! Sono ottime! Oh, sono contenta che ti piacciano! Mio segreto! E friggerle in olio di ieri! Raggio sulla gamba! Hai ferito i suoi sentimenti, Maggie! Tessitore sputa acido? Adesso le ragnatele non sembrano così male! Dunque, stavo pensando ad alcuni cambiamenti per le casette del campo. Che ne pensi di un asciugacapelli per tutto il corpo? Forse hai ragione, meglio di no. Allora disseppelliamo Vane e facciamone degli armadi.
Ma prego, lascia pure tutto il lavoro al Bigfoot. Meglio che tu non sia sul mio letto. Qualcosa mi dice che abbiamo un problema. Ciao, bel ragnetto. Tu non vuoi mangiarmi? Insomma, non mi lavo da giorni, quindi puzzo di mutande sporche. Non farmi del male. Cosa c'è? Non trovi uno dei tuoi piccoli? Ascolta, Otocchi, non l'ho mica preso io il tuo piccoletto. Ma sono pronto a scommettere su chi è stato. Adesso seguimi. Ho una bella sorpresa in serbo per te, Maggie. Cattivo tessitore, non farmi venire lassù, sai? Ora ne ho abbastanza, brutto ragnaccio. Nessuno pende come se l'ami i nostri istruttori. Assaggerai la potenza distruttiva di McGee. La finiamo con queste ragnatele! McGee, cerca di controllarti, a Sawyer e al Banzer d'aiuto! Già, adesso basta chiacchiere! Bigfoot e zombie in pericolo qua sopra! Hai ragione, Gretch. Questo è compito mio. Sembra che funzioni. Ehi, Sawyer, cosa ne pensi di seta di ragno per le tende? Bello, mi piace. E per armonizzare l'arredamento delle mosche morte. Ti senti in trappola? E adesso chi ha paura di chi? Cosa? Prima mosche, ora anche ragni? E fa bene, volete guerra? E guerra a frete! Idea, mangeremo stufato di ragnatele per cena! È il momento di attaccare, bestione mutante! Esatto, Arachnomamma! Sono stati loro a rapire il bebè! Corri a dargli una lezione! Oh, su, non piangere, tessitore! Quel cattivo McGee ha ferito i tuoi sentimenti! La mia piccola fobia dei ragni è appena diventata una gigantesca fobia dei ragni! Oh, ciao! Tu devi essere la sua mamma, vero? Piacere di conoscere! È un abbraccio di benvenuto! Squid! Sto arrivando! Questa roba è disgustosa! Adesso basta! Lascio andare subito i miei amici, razza di stramboide a 8 zampe! Brutto affare le arachnomamme, Maggie? Io non voglio diventare un succo di frutta! Ascolta, io non piaccio a te, tu non piaci a me, però a entrambi piace Squirt! Quindi diamoci una mano, ok? E ora, che vuoi fare? Grande! Spider McGee è in mezzo a voi, sta arrivando! E poi il melodrammatico sono io! Così non impacchetterai più nessuno ora! Bravo, vai così, McGee! Proprio che la mamma si è rimasta affamata! È vero, e io ho lo spostino perfetto per lei! Ehi, ho delle appetitose mosche fritte tutte per te! Oh, smettila, smettila! Mi fai celletica! Ottimo lavoro, Nicky! Vi ho trovati, ragnacci! Preparatevi ad essere spiaccicati! Non posso crederci! Nessuno riesce a resistere a mie mosche fritte! Buon viaggio, formichina rosa! Un giorno avrò la mia vendetta! Bye bye, tesitore! Zio Spirit sentirà la tua mancanza! Zio McKino, invece, non vuol più sentir parlare di ragni per tutta la sua vita! No. Questa cosa sì che merita uno scatto per tua madre.
Molto divertente, Gretchen. Molto divertente.